Il mio cavolo Arangi è un فessi. Salve a voi! Questa è il sudetto del secondo, ha calonso il pilone! Il mio cavolo di San Agol y Hezio! La base di San Agol Amangi, Isalexonus, Shema, Lomari, Tadutra, Isalani e Isalani. La pericola è una di più in me. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.